ti è rimasta la scocca, a bocchina! che c'è? ma non ti so zagagliare, sta a zagagliare mentre parli ti è rimasta la scocca, dai! si dai, mi è rimasta la scocca, poi che sai di te? questo lo sai di te? ma che c'è da dire? ti tratta male tutta la diretta, c'è 3.000 persone che ti trattano male vabbè, te non mi sa che ti tratta male, però, trattami male te, te fammi vedere come mi tratti male te dimmete no! ti sa parlare dell'arte, che fai? che ha bisogno di un pezzo? eh? quanto mai tratti male te? quanto tratti male te? ma te sei il gaggio di cana del sole! quanto la comandi te? no, ma chi ti considera? mica faccio le dirette dove faccio il ridicolo come te! eh, ma dico te, sei considerato dentro casa quando parli a tavola? ti alza la mano eh? si, mazza! ti alza la mano, ti danno il permesso di parlare, poi parli! ma ti ringrazio a Dio che c'è l'è una casa, ma guardando abiti, ha morto di... guardando abito? casa mia sicuramente è 180 migliore del canale... molto di fama io! te avrai i buffi con mezza Roma, mezza Roma, dai, ancora che fai? io non c'ho i buffi con nessuno, poi dai! oh, devi mettere me le polli in bocca, uff! chi è che sta a parlare? uno più basso di te, uno più piccolo di te, uno più piccolo di te, uno più piccolo di te! si, mi spacco il tutto! abiti appena del sole abiti! ebbè! mi ci uccide tutto il filetto dalla cappella! eh, non sai te, ancora c'hai il filetto, sei un verginello! mazza te sei un pazio! ti scopi ai ragazzini, ti scopi a merda! io non ti scopi ai ragazzini! sicuramente... sarei pure pervertito! c'hai tutte le braccia a bucate, a bastardo! ti credo, sono tutte tatuate! ti piacerebbe averci un tatuaggio? qualche buco fatto tantissimo! c'è uno scarabocchio, ti sei fatti con l'uniposca! eh, con l'uniposca... sei un coglione, sei! sei un repellente per la fregnate, sei! sei un repellente per la fregnate, sei! ma c'è là qualche amico in giro! dico, sei vergogna! a moltaggi tu, ma te, grazie a Dio, ti riesci... quelli sei! quelli sei! ti stai cercando mezzo a Roma, deficiente! sei vergogna! è deficiente! vabbè, però diciamo, hai una gang di amicetti... di amicetti! di amicetti! di amicetti! a spazio! a spazio! te la sei pippata l'ultima vocale! a boccioli! micetti! te la sei pippata la vocale, ad efficienti! eh, ma anche te che non sei micetto! non sei un gattino! a micetti! il micetto ce l'ha in faccia! ma che te senti? il gitano! e se fa ragno! il ragno porta guadagno in faccia! c'è di buffi con mezza Roma! ma quale guadagno? ma con chi c'è i buffi? ma con chi c'è i buffi? ma con chi c'è i buffi?